Tutto pronto per la sesta corsa, una prova per cavalli di 4 anni. Intanto dalla giuria mi è stato riferito che il ritardo di Back on Top era stato dovuto a un sulky rotto prima di entrare in pista, per cui è stato sostituito il sulky di Back on Top appena fuori dalla pista. Si va in partenza, allora non c'è Barry White, 1 Back on Top, 2 Benny Trio, 3 Bonton GSO, 4 Beatrice Matto, 5 Briccone Bello. In seconda fila 7 Boato di No, 8 Beautiful Day, confronto per ottimi soggetti di 4 anni, problemi per Benny Trio, e si parte con il tentativo da parte di Beatrice Matto di andare al comando nei confronti di Back on Top. Sembra riuscirci, anche se lì c'è ancora Benny Trio di galoppo. Alla fine trova la corda Maurizio Cheli, che si installa al comando con Beatrice Matto, che è in vantaggio nei confronti di Back on Top. In terza posizione filtrata subito Beautiful Day, che è alle spalle di Back on Top. In quarta posizione Bonton GSO, quindi Briccone Bello alla retroguardia, Boato di No. 14,3 per i primi 200 metri di corsa, e si va a completare il primo quarto in 29 spaccato. Beatrice Matto leader nei confronti di Back on Top, Beautiful Day, Bonton GSO, Briccone Bello e Boato di No. La fila indiana va a completare i primi 600 metri di corsa, manca 1 chilometro alla conclusione e Beatrice Matto guida la fila indiana facendo 600 in 44,7. Si passa davanti alle tribune con Beatrice che guida nei confronti di Back on Top, di Beautiful Day, di Bonton GSO, Briccone Bello e Boato di No. Gli 800 in 59,8, si muove dalle retrovie Briccone Bello anticipando la risalita di Boato di No. Tendono a marcarsi anche Beautiful Day e Back on Top. Beautiful Day lascia con decisione la corda, Back on Top che è ancora lì che traccheggia un attimo al chilometro in 1,15,6. Ora va fuori con decisione, galoppa Beautiful Day e Back on Top cerca di andare su Beatrice Matto. Di dentro c'è Bonton GSO. Per le vie brevi anche Boato di No. In mezzo alla pista invece Briccone Bello, la dritta opposta alle tribune, passata in 14,2 da Beatrice Matto che cerca di difendersi da Back on Top. Lungo i birilli c'è sempre Bonton GSO, poi Briccone Bello e Boato di No. Situazione ancora molto aperta a 250 dalla conclusione, con Beatrice Matto che continua a difendersi in vantaggio. 15,1 per l'ultima curva, in bocca l'open stretch Bonton GSO, a largo Back on Top, poi Briccone Bello, è passato Back on Top nei confronti di Beatrice Matto, cerca di unirsi alla lotta Boato di No che non ha spazio. Di dentro Bonton, ma Back on Top è tornato in cima e vince nei confronti di Bonton GSO. Al terzo ancora probabilmente la leader iniziale Beatrice Matto. Back on Top Roberto Vecchione e Holger Ellert per la scuderia Golfo dei Poeti, che risolvono la situazione spostando a 600 dalla conclusione, dalla scia di Beatrice Matto. La colgono in difficoltà in retta arrivo, passano senza colpo ferire, vincono con una lunghezza chiara di margine nei confronti di Bonton GSO che imbocca l'open stretch ed è buona seconda. Per il terzo ancora Beatrice Matto, avvicinata da Boato di No che è stato un po' sfortunato nelle evenienze ed è sicuramente buono per la prossima, avanti a Briccone Bello.